Buongiorno, pace, shalom. Leggiamo Giacomo, la lettera di Giacomo, l'apostolo di Gesù Cristo. Ti ricordi che ha due Giacomo degli apostoli. E qui è uno di quelli due che ha scritto a tutti gli ebrei che aveva nel mondo di quell'epoca, che dice, nell'inizio dice così: Giacomo, servo di Dio e del Signore Gesù Cristo, alle 12 tribù disperse nel mondo, saluti. Sono tutti gli ebrei, 12 tribù, non appena i giudei, ma gli ebrei, 12 tribù. Ricorda che Gesù ha detto: sono venuto per la casa di Israele. La casa di Israele era una parte separata in quell'epoca. È quella tribù del nord. Tutte le tribù del nord che si chiamava casa di Israele. A Gerusalemme era la casa di Davide, di Giuda, ma le persone non conoscono la storia e fa una confusione. In quell'epoca casa di Israele era il nord come oggi è un stato di Israele, ma in quell'epoca c'era la divisione, la casa del nord e la casa del sud. Però quando Gesù è venuto, la casa di Israele, che era il nord di Israele, già aveva, la Siria aveva distrutta la casa di Israele, ma c'era un pochettino di persone lì a Samaria, e Gesù è andato da Samaria e ha trovato la moglie sulla fonte. Amen, una bella storia. Poi leggi Giovanni 4. Ma perché sto parlando di questo? Per spiegare cosa è le 12 tribù, la casa di Israele, la casa di Giuda, o casa di Davide. Gesù è nato dalla casa di Davide, ma anche nella casa di Davide aveva un po' della casa di Levi, di Araone. La mamma di Gesù non era appena di una tribù. Secondo che si legge nel Vangelo, Maria aveva una parente che, non lo so se da voi dice cugina, forse dice cugina, giusto? Che era sposa di un sacerdote e poi sacerdote della casa di Levi, ma Giuseppe era della casa di Giuda, della casa, specialmente della casa di Davide. Davide è della tribù di Giuda, ma Giuseppe è casa di Davide. Amen. E tutto si è compiuto del modo giusto quando Gesù è nato, perché Gesù è re e sacerdote. Amen, gloria a Dio. Ma andiamo a leggere Giacomo 1, la seconda parte, perché già ho parlato abbastanza. E dice così: nessuno quando è tentato dica sono tentato da Dio. No, non sei tentato da Dio, ok? Perché Dio non può essere tentato dal male e non tenta nessuno al male.
E Dio non può essere tentato dal male. Qui si parla di Dio Padre. Gesù como Dio Figlio. Gesù è tentato. Gesù è portato Gesù a essere tentato. Está escrito nella Bibbia. Gesù, il figliolo di Dio Padre. C'è lì Matteo 4, quando si parla della tentazione. Ma Dio Padre non può essere tentato. E Dio Padre anche non ti tenta. Dio Padre non ti dice fa quello che è male lì. No. Dio Padre, Gesù, lo Spirito Santo, angelo di Dio Padre, angeli santi, non ti dice fa quello che è sbagliato, non ti dicono questo. Quando qualcuno ci dice a fare una cosa sbagliata, sta dicendo, sta tentando. Que essa pessoa está tentando até quando te diz a fare uma coisa sbagliata, uma coisa que é pecado. Vieni con noi, Gesù. Ciascuno piuttosto è tentato dalla propria concupiscenza che lo attrae e lo seduce. Concupiscenza é pensiero sbagliato che noi esseri umani abbiamo. Dentro noi c'è desiderio a fare le cose che aggradisce la carne, ma non lo spirito. E qui dice, poi la concupiscenza concepisce e genera il peccato. Poi il peccato è generato. Prima viene la concupiscenza. Questa parola è difficile di parlare. Dice concupiscenza. Concupiscenza. Ok? É la concupiscenza que há dentro te, che ti aiuta a peccare, a fare quelle che non è la volontà di Dio. Ok? Poi la concupiscenza concepisce e genera il peccato. Genera, il peccato è generato. E genera il peccato. Il peccato, quando è consumato, produce la morte. È piano piano. Prima viene la concupiscenza, poi genera il peccato e dopo genera la morte, produce la morte. Ogni peccato che ci allontana da Dio sta uccidendo. Ogni giorno il peccato uccidere le persone. Piano piano le persone stanno uccidendo attraverso il peccato. Ma questo non percepisce. Le persone non guardano questo, ma sta morendo, forse questa parola, non lo so. Il peccato, qui dice che il peccato produce la morte. Allora le persone muoiono ogni giorno quando fa il peccato.
non andare fuori strada. Fratelli miei, carissimi. E Paolo avverte, dice, non andate fuori strada, fratelli miei, carissimi. Miei carissimi, non andai fuori strada. Fuori strada è non fare la volontà di Dio, sta fuori strada. Ogni buon regalo e ogni dono perfetto viene dall'alto e discende dal Padre della luce, nel quale non c'è variazione né ombra di cambiamento. Dio non cambia. Dio non c'è variazione. Amen. Il Padre è Padre della luce e non c'è variazione né ombra di cambiamento. Un giorno Dio pensa così, domani Dio pensa altra cosa, poi dopodomani. È questo che le chiese fanno. Ogni chiesa fa una dottrina diversa, fa uma interpretazione biblica diversa. Perché Dio ha cambiato. Ma come? Dio non cambia. Chi cambia è le persone. Leggete la Bibbia. Non credi tutte le dottrine che ti parla. Su Facebook ora ci sono quelli che non credo più nel Vangelo di Gesù Cristo. Ci sono delle persone che non credono più nel Vangelo di Gesù Cristo, non credono più nel Santo Spirito e dice: ora tu devi ritornare alla legge di Mosè, perché non sarà salvato se torno. Ma se era per vivere appena la legge di Mosè, è perché è venuto Gesù Cristo a morire per noi. La salvezza è attraverso Gesù Cristo. Chi non ha Gesù Cristo non è salvato. Amen? Gesù è morto per noi. Gesù ci ha lasciato molti comandamenti. Non andare indietro. Cerca cosa Gesù ha detto, leggi il Vangelo di Gesù, perché ci sono molte persone, io guardo poco questo Facebook, ma quando sono qui io guardo che c'è molte persone che confondono su pagina di Facebook con false dottrine. Ma se tu non leggi cosa dice gli apostoli e se tu non leggi il Vangelo di Gesù, sarà confuso. La confusione non viene da Dio. Andiamo a leggere. Di sua volontà Ele ti ha generati con una parola di verità, perché noi fossimo come una primizia delle sue creature. Amen. Amen, glória a Dio. Nós somos primícia della criatura del Signore, attraverso Gesù Cristo. Attraverso Gesù Cristo. C'era un problema qui con la batteria, ma grazie a Dio ho messo la batteria. E aspetta, dove stava leggendo? Ora è uscito la pagina. Padre. Devo aspettare qui aprire la pagina perché io leggo la Bibbia sul cellulare. E dove eravamo? È qui. E qui dice: di sua volontà Ele ti ha generati con una parola di verità, perché noi fossimo come una primizia delle sue creature.
ama la primícia delle creature, Adamo e Eva. Ama la primícia delle creature, sono gli angeli, ma la Bibbia dice che chi è generato attraverso Gesù Cristo è la primícia delle sue creature. Di sua volontà, Ele ti ha generati con una parola di verità perché noi fossimo come una primícia delle sue creature. Quello che sta con Gesù è come una primícia. Amen, glória a Dio. Lo sapete, fratelli miei, carissimi, sia ognuno pronto a ascoltare, lento a parlare e lento a lira. Non va subito stare nell'ira. Chi va subito all'ira non c'è saggezza, non c'è sapienza. La persona che qualche cosa porta all'ira. Dice qui, lo sapete, fratelli miei, carissimi, sia ognuno pronto da ascoltare, lento da parlare, lento da ira. Non sia subito nella ira, perché l'ira dell'uomo non compie, cioè che è giusto davanti a Dio. Dio non ti giustifica con la tua ira. Se sei irato, se sei arrabbiato, ma questo non ti giustifica davanti a Dio. Amen. Leggiamo. Perciò deposta ogni impurità e ogni resto di malizia, accogliete con docilità la parola che è stata seminata in voi e che può salvare le vostre anime. Amen. Se non capiscono quello che io dico, prendete la lettera di Giacomo e leggete. Qui è il primo capitolo. Leggete tutta la lettera di Giacomo, che capirete cosa cosa l'apostolo Giacomo sta dicendo. Tutti gli apostoli erano uomini da Dio con lo Spirito Santo e ti ha lasciato la vera dottrina cristiana. Siate di quelli che mettono in pratica la parola e non soltanto ascoltatori, illudendo voi stessi. Dobbiamo conoscere il Vangelo di Gesù, conoscere l'insegnamento apostolico, ma anche mettere in pratica. Dobbiamo mettere in pratica la parola di Dio, il Vangelo di Gesù. Perché se uno ascolta soltanto e non mette in pratica la parola, somiglia a un uomo che osserva il proprio volto in uno specchio. Appena si osservato se ne va e subito dimentica com'era. La persona va uscire il mattino, si guarda allo specchio, nella stanza, nel bagno, e poi nell'ascensore, sta sempre guardando lo specchio, ma quando arriva al posto di lavoro guarda altra volta se c'è un specchio. Perché? Perché non rimane nella memoria quello che hai visto. E questo ha detto qui. Appena si è osservato, se ne va, subito dimentica com'era. Chi invece fissa lo sguardo sulla legge perfetta, la legge della libertà. La legge della libertà è in Cristo Gesù. E questa è la legge della libertà, in Cristo Gesù. E le resta fedele, non come un ascoltatore
smemorato, ma come uno che la mette come uno che la mette in pratica. Questi troverà la sua felicità nella praticarla. Praticarla, la legge di Gesù, che è la legge della libertà. Amen. Se qualcuno pensa di essere religioso, ma non frena la lingua, ingana così sul cuore, la sua religione è vana. Ci sono molte persone che dicono non toccare quelli, non vesti quelli, non mangiare quelli, non guardare quelli, ma poi parla della cosa che non doveva parlare. E la Bibbia dice: se qualcuno pensa di essere religioso, chi è religioso? È quello che osserva la legge, è quello che guarda i giorni speciali, è quello che fa questo, è quello che non mangia questo, è quello che... Ma l'apostolo Giacomo ha detto: se qualcuno pensa di essere religioso ma non frena la lingua, ingana così sul cuore, sua religione è vana. A volte ci sono delle persone su Facebook, su YouTube, che dici tu non puoi fare questo, non puoi fare quello, questo è peccato, quello ma non ci insina ad amare Gesù Cristo, non ci insina che c'è lo Spirito Santo per aiutarti. Senza lo Spirito Santo nessuno riesce a fare veramente del bene. Amen. Glória a Dio, alleluia. Finiamo qui. E dice: religione pura e senza macchia davanti a Dio nostro Padre è questa: soccorrere gli orfani e le vedove nelle loro afflizioni e conservarsi puri da questo mondo. Conserva puro di questo mondo. Non vai dietro quelle che tra la morte. No, ma